Top Re Vende casa per te. a Guglionesi, in uno dei punti più panoramici della regione. Luminoso e panoramico appartamento ideale per la vostra famiglia. In un contesto tranquillo e silenzioso, a pochi minuti dal mare e dalla cittadina di Termoli. Top Rent, per vendere o trovare casa. Questo immobile si compone dell'accogliente zona living, perfetta per accogliere un pranzo in famiglia o con i propri amici. Un bagno principale dotato di vasca con doccia e un comodo bagno di servizio. La zona notte è divisa in 2 ampie stanze matrimoniali. A disposizione inoltre una terza camera ad uso ospiti o studio. Completa la proprietà un pratico posto auto nell'area condominiale. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Vende casa per te.